Buonasera a tutti, diamo inizio alla conferenza intitolata Faustino Onnis, l'uomo, l'intellettuale, il poeta. Il primo intervento è di Gavino Maieli, che relazionerà su questo tema, il poeta e l'uomo di cultura da Sischilia a Nur. Essere qui è un'emozione grande perché per chi come me ha vissuto 20 anni insieme a Faustino Onnis ne ha visto tante, significa ricordare tanti momenti della storia di Sardegna, della cultura e della poesia di Sardegna. Ricordare Faustino significa fare una carrellata negli ultimi 40 anni almeno di storia della poesia. Siamo ritrovati insieme dopo che Angelo Dettori è morto e Aquilino Cannas è diventato a sua volta il direttore. Un direttore austero, sobrio, intelligente, molto schivo, che aveva creato una vera e propria squadra all'interno della rivista. Una rivista che era già uscita tra il 49 e il 56-57 e aveva permesso la nascita della prima generazione dei poeti di Sischilia. Pagine in cui sono letteralmente cresciuti personaggi come Ciccio Tomasa, per dirne uno, come Montanaro, quindi i grandi di quegli anni, per poi riprendere le pubblicazioni nel 1980. Faustino era una delle colonne, era rappresentante dell'area campidanese, però senza chiusure. Anzi, insieme eravamo tutti di aree diverse, avevamo capito che soltanto provando a parlare lo stesso linguaggio, pur in diverse varianti, era possibile capire che l'anima sarda è una, anche se si presenta in diverse sfaccettature, a volte con polemiche grandi, spesso dolorose, anche se sempre fruttuose. Erano anni importanti quelli perché si confrontavano due modi di vedere la poesia, in realtà erano due modi di vedere la società di Sardegna. Erano gli anni in cui si bisticciava letteralmente tra i sostenitori della poesia in rima, quindi della poesia tradizionale, e quelli che invece vedevano nella poesia versi sciolti un modo moderno, nuovo. E quindi non era soltanto un modo di scrivere, diciamo che era il pretesto quello per un dibattito importantissimo che nasceva da un cambiamento economico, sociale e culturale che era il risultato di un movimento migratorio che a partire dagli anni 50 e 60 aveva rivoluzionato il modo di essere dei sardi, perché da quel mondo, come dire, fossilizzato nel tempo, dove non esisteva l'orologio per intenderci, e quindi il tempo era scandito dalle stagioni, dall'alternarsi del giorno e della notte, ed era sempre uguale, con un modo di scrivere che era sempre quello. A seconda delle zone, nella zona logudorese erano le ottave, quelle che venivano utilizzate di più, partendo da quella che era la poesia orale, poi si è arrivati alla poesia scritta, ma si scriveva così come si cantava fondamentalmente. E i temi erano ripetitivi, quella che è stata definita Arcadia a suo tempo. Negli anni '80 Sischilia, la prima Sischilia aveva, come dire, lanciato il via. Il premio Zieri aveva continuato su questa linea, la nuova Sischilia di Angelo Dettori, che aveva diretto la rivista negli ultimi 2 anni della sua vita, aveva ripreso il contatto dei sardi con le fabbriche del nord, le esperienze di emigrazione. Negli anni '80 Faustino e il gruppo di Sischilia era in prima fila in questa operazione di confronto tra realtà diverse, permettendo la nascita della seconda generazione dei poeti di Sischilia, dove la poesia diventava
uno strumento di riflessione, di dibattito politico, sociale, economico. Faustino aveva un ruolo particolare lì. Lui caposcuola, sicuramente caposcuola indiscusso della poesia campidanese. Qui dentro ci sono figli e nipoti di Faustino che hanno iniziato a scrivere grazie alle sue indicazioni, ai suoi insegnamenti, che non erano insegnamenti soltanto del verso, della qualità del verso, ma era l'insegnamento di un onore, l'insegnamento di una nobiltà d'animo, di valori. Nel gruppo Sischilia noi avevamo modi di pensare diversi, però eravamo arrivati a un punto in cui a distanza di 100 chilometri dicevamo le stesse cose, perché c'era un dibattito continuo. La casa di Faustino è stata teatro di grandissimi incontri, di grandissimi riunioni con Aquilino Cannas, con Lorenzo Ilieschi, con Mario Leccheri. Era difficile farlo allora, oggi è un'altra cosa, perché chissà perché si è scoperto il sardo, si è scoperta la lingua sarda nel momento in cui hanno fatto le leggi e hanno dato dei contributi e quindi qualcuno ci trova dei tornaconti. Allora non solo non c'erano dei tornaconti, ma si pagavano dei prezzi perché, non dico che ci ridessero dietro, però eravamo quelli lì del Samoverazente, no? A Cagliari direbbero gentigenda, solo perché ci eravamo messi in testa che parlare in sardo, scrivere in sardo non era una vergogna. Poi era finita quella esperienza, da quella esperienza poi era nata l'esperienza di Nur, una rivista che è figlia di Sischiglia, nella quale Faustino sino all'ultimo è stato presente. Io lo ricordo 2 mesi prima forse di morire, agli amici del libro a Cagliari, che lo si portava in braccio perché non riusciva più a camminare, però è stata un'altra lezione di dignità, un'altra lezione di coraggio, perché stava veramente male, però ci voleva dare il segnale, non ci dobbiamo arrendere, io ci sono, e ha continuato ad esserci in tutti questi anni. A me è capitato di parlarne in lungo e in largo, di mantenere dei rapporti. La cosa bella che mi hanno lasciato questi uomini, che io, oltre alla mia famiglia, una famiglia di Faustinonis, dove vado a casa e mangio come se mangiassi a casa mia, a casa di Aquilino Cannas lo stesso, perché eravamo veramente una grande famiglia. Si intende procedere alla ricostruzione biografica di questo personaggio che ha avuto interessi molteplici, che è stato poeta ma anche intellettuale, pensatore e uomo anche dall'intenso travaglio, un percorso dell'anima che appunto riguarda nello specifico il mio contributo. È un travaglio ulteriore che la documentazione permette di collocare all'incirca negli anni che vanno dal 1943 al 1957, un travaglio che portò alla modifica sostanziale delle posizioni ideologiche e politiche di Faustino Onnis, divenuto da ateo e comunista, credente e militante della Democrazia Cristiana. Della conversione, che fu insieme una conversione religiosa e politica e che fu vissuta con profonda dignità, scriverà: non è per me la umiliante canossa che forse molti crederanno, e che fu vissuta anche con la lucida consapevolezza delle ripercussioni che l'appropriazione avrebbe potuto avere, il poeta diede un pubblico annuncio il 22 maggio del 1958, annuncio che qualche giorno dopo fu divulgato attraverso le pagine del Quotidiano Sardo, una testata giornalistica cagliaritana vicina alla Democrazia Cristiana. Le reazioni dei suoi compagni di partito non si fecero attendere, proprio come aveva previsto venne accusato, e lo dirà in questa lettera di confessione intima a Paolo Carta, traditore, maschera di ferro, Sputnik della propaganda clericale, incaricato di leggere al pubblico, dicevano appunto i suoi compagni di partito, un discorso forgiato da un prete nei meandri di una sagrestia destinata a far presa nella organizzazione comunista per portarvi disorientamento ed incertezza, quindi un carico di accuse piuttosto forte da sopportare.
Faustino Onnis era stato da giovane, come lui stesso si definirà durante l'età matura, in una lettera ancora rivolta a Monsignor Carta, cito, un iconoclasta sovvertitore dell'ordine, capovolgitore della morale cristiana, e si era distinto, mentre ricopriva l'incarico di segretario dei giovani comunisti del suo paese natale, per l'impegno di animatore politico e di infaticabile divulgatore dell'ideologia marxista, attività politica svolta con entusiasmo, passione, capacità oratoria e innata leadership. Se Faustino aveva fatto uso di queste doti personali per fare proselitismo tra i giovani di San Gavino, analogamente con questa stessa dose di entusiasmo, passione, capacità oratoria e leadership, operò dopo la conversione e dopo l'iscrizione alla DC nell'ambito della organizzazione del Comitato Civico Zonale dei Cattolici di Ales, una militanza attiva ed esercitata ai vertici dell'organizzazione, costantemente supportata dall'arcivescovo Carta, che incoraggiava Faustino a combattere la sua guerra santa. Alla conversione Faustino Onnis giunse anche dopo aver esaminato, cito da un altro suo scritto, politicamente il marxismo, quello stesso marxismo che giovanissimo, il 12 maggio del 46, in risposta a una lettera del reverendo Don Emilio Ligi, il secondo religioso che mi sembra abbia avuto un ruolo importante nella vita, nelle riflessioni di Faustino. Emilio Ligi, peraltro una figura di spicco anche nel contesto dell'organizzazione della diocesi di Ales tra gli anni 50 e gli anni 60 del secolo scorso. Del comunismo scriverà ancora il 22 maggio 1958 nell'appello ai giovani comunisti, un documento molto lungo, molto complesso e articolato, dove Faustino criticherà i metodi di proselitismo dittatoriale e dice: nell'esercizio del potere si possono usare due metodi, quello di convincere le teste e quello di convincere le schiere, che è quest'ultimo, il metodo di far eseguire con marcati sistemi dittatoriali gli ordini senza che esista convinzione. Faustino valuterà negativamente anche l'operato di alcuni rappresentanti di spicco della sezione comunista di San Gavino per il loro gusto, cito, dello squadrismo uniforme, direttivo e sempre senza convinzione. In effetti l'uniformizzazione, la coercizione, il senso liberticida di detto partito che impone posizioni dogmatiche divenne alla fine insopportabile in Faustino, che sentiva di essere uno spirito libero, che voleva esercitare la libertà di pensiero e che in nome di questa libertà aveva operato nella convinzione di aver formato i giovani a esprimere concetti, critiche e giudizi personali, atti, diceva, a formare una personalità propria, impermeabile a qualsiasi forma di assoggettamento. Anche il rapporto con Dio e la Chiesa costituirono oggetto di analisi, speculazione e confronto sia prima sia dopo la conversione. Il Faustino comunista, scrivendo nell'autunno del 1945 all'amico d'infanzia Don Giuseppe Angius, il terzo religioso centrale nella speculazione di Faustino, scrivendo appunto all'amico d'infanzia, dichiarava che Dio e santi non sono in origine che personaggi storici. Più in là motivava il suo ateismo al reverendo Carta non come il risultato dell'allontanamento da Dio o della frequentazione di cattive amicizie o dell'abbandono al vizio e alle false dottrine, ma come prodotto di una convinzione maturata giorno dopo giorno, attraverso la lettura, lo studio, sia pure modesto, condotto con molta pazienza, su molti capolavori filosofici e scientifici e soprattutto sugli stessi testi sacri su cui basa la sua dottrina la Chiesa di Roma. La forte spinta ideale è strutturata intorno al senso di giustizia, all'attenzione verso i problemi sociali, ai bisogni dei deboli e degli emarginati, scaturita dal temperamento e dall'adesione giovanile al marxismo, di cui appunto abbiamo potuto dare qui solo pochi cenni, continuano a permanere nel Faustino credente e democristiano, che trasferirà quegli ideali nell'attività politica e sindacale dell'età adulta. Mi soffermerò solamente per brevi cenni sull'impegno politico. Vorrei ricordare che tra il 1975 e il 1980 Faustino Onnis rivestì diversi incarichi nell'amministrazione comunale di Selargius, dei quali peraltro potrà essere auspicabilmente data notizia più certa e più, sistematica con la consultazione dei documenti che lo videro protagonista di quegli anni, documenti quindi conservati nell'archivio comunale di Selargius.
Ancora, mosso dagli ideali di giustizia in cui fortemente credeva, fustigava da sindacalista anche l'operato della DC, colpevole, a suo dire, di superficialità, per non aver ancora provveduto a risolvere le gravi sacche di disagio sociale ed economico che la Sardegna presentava. Perché siamo comunisti. Perché l'astuzia del sistema strano ci tiene avvinti da secoli interi, or noi vogliamo liberare la mano dell'anello che ci tiene prigionieri. Vogliamo vivere come popolo sano, coscienti e retti nei nostri doveri, spazzando da noi, tanto lontano, il giudizio che ci rende rigattieri. Vogliamo finirla con la borghesia che ci succhia le vene e le midolla e che ci impone a lei sottomissione. Noi, che siamo la gente del piccone, già che veniamo dalla stessa zolla, vogliamo che qui disparità non sia. Faustino Ormis, nella sua vita, ebbe due patrie, che non mancò di ricordare nelle sue poesie con amore. Cantò la prima, San Gavino, quella delle origini, dell'infanzia, degli anni giovanili, con versi struggenti di nostalgia. E la seconda, Selagius, con tutta la passione di un vero figlio, che riconosce in essa la sua casa, la sua famiglia, la sua terra. Faustino visse intensamente la sua selaginità, facendo sentire la sua voce un po' in tutti gli aspetti del vivere civile. Fatti di cultura, avvenimenti della tradizione, celebrazioni e feste religiose, dibattiti politici, era sempre presente. Talvolta lo si incontrava persino nelle strade o nella grande piazza dell'Assunta, intento a conversare e discutere con animazione con chiunque. Da questo assiduo confrontarsi con la gente nacque in lui, già nei primi anni di residenza a Selagius, un interesse singolare proprio per la parlata locale, la lingua del popolo, e più in generale per quella del bacino linguistico che ruota attorno al capoluogo della Sardegna, che riteneva trascurato dagli studiosi e non indagato sufficientemente dai lessicografi sardi. Allo stesso vocabolarista ottocentesco Vincenzo Porru, compilatore del notissimo Dizionario Universale Sardo-Italiano, riconosceva questa pecca, alla quale, come sappiamo, pose rimedio egli stesso, compilando il suo glossario sardo-campidaneso, che accoglieva più di 3.000 termini ed una sua espressa dichiarazione di volere questi aggiuntus a suo vocabolario de dissento Porru. Praticamente lui diceva il Porru era originario di Villanova Franca, è una zona che aveva una sua qualità linguistica, perciò non poteva conoscere molto bene quella del circondario cadentano. Allora voi quando andrete a leggere, so se l'avete già letto, vi sarete già accorti, molto spesso lui fa riferimento a queste parole, anzi se il termine è essenzialmente ceragino, lo dice tra parentesi, termini de Gerages, ce ne sono tanti. Io vi posso ricordare su Vuelio a Tripidai, lo so, che lui mi chiese qualcosa a pizzo del suo gioco, del suo tripidi. E allora da tripidi, lui il tripidi saltare, no? Su tripidi è un gioco seragino dell'arrivo fascista, e lui attinse, derivò questa parola, tripidare, verbo a tripidare, saltellare, no? Oppure Sabrefella, io non sapevo che Sabrefella fosse solo seragino, Sabrefella sarebbe la Sagarrafina, no? E lui la mette tra virgolette termini da Gerages, ma io pensavo fosse un termine campidanese, anche italiano forse, perché aveva tutta l'aria di essere una parola italiana, non sarda.
A questo atteggiamento del poeta di porsi come ricercatore studioso della lingua sarda campidanese e di presentarsi talvolta anche come conferenziere a Salargius e anche in altri posti su questo tema, sono direttamente collegati i suoi approfondimenti sulla materia della poesia improvvisata dei scantadores e della letteratura popolare tradizionale. Riferendosi ancora a quest'ambito culturale della lingua, non bisogna dimenticare che Faustino fu il primo a inaugurare nella nostra città le serate d'arte con i poeti scrittori in lingua di Sardegna. Le serate, cioè dei recital, quei momenti di lettura dei brani poetici che furono seguiti da un incredibile numero di appassionati. Ciò fece lievitare l'interesse dei saragini per questo prodotto d'arte, sia sotto il profilo dell'ascolto che della composizione. E qual era questa filosofia del nostro poeta Onnis? A suo fondamento era innanzitutto la convinzione che le atmosfere dei recitals, più che le lezioni ex cattedra, e l'audizione della bella poesia avrebbe potuto dare un forte contributo alla riscoperta e alla salvaguardia della lingua dei sardi, che ormai languiva morente sotto i colpi del tempo moderno. Una sorta di missione divulgativa e pedagogica che i poeti, più che altri, con l'arma potente della musica delle parole e l'armonia dei loro versi, potevano adempiere, portando tutti a riappropriarsi del bel idioma dei nostri padri. Il primo incontro ravvicinato con Faustino Onnis fu nel 1985, quando mi recai a casa sua per invitarlo a candidarsi nelle file del Partito Sardo d'Azione alle elezioni comunali. Durante le campagne elettorali e soprattutto dopo ci incontravamo più volte a parlare non tanto di politica quanto di cultura sarda e di poesia. Mi raccontò soprattutto della sua infanzia e adolescenza a San Gavino, e quando ci fu la rivolta dei ragazzi contro i paracadutisti, nel 43, mi pare, nel 44, paracadutisti che erano di stanza a San Gavino e prima di andarsene volevano un po' far festa con le donne di San Gavino con la forza, e i giovani si misero in giro e gli gridavano appresso, così che intervennero i carabinieri. I ragazzi scapparono, ma i carabinieri ne presero tanti. Il più indiziato fra questi era Faustino, a causa del fatto che aveva perso uno zoccolo. Allora tutti gli altri erano scalzi. Faustino, che aveva praticato un ciabattino, si era costruito degli zoccoli, uno l'aveva perso scappando via e il maresciallo ce l'aveva in mano. Ecco. Poi comunque tutto finì bene. La svolta della sua vita, infatti, fu l'incontro con alcuni personaggi importanti della cultura sarda, come Cicito Masala, il poeta cagliaritano Guilino Cannas e credo soprattutto quell'Angeletti Dettori, che nel 1980 riprese la pubblicazione della rivista Sischiglia e che lo vuole insieme ad altri come collaboratore in redazione. Aquilino stesso, alla morte di Dettori, diventò direttore della rivista e cominciò a svecchiare anche la poetica sarda, dichiarando ad alta voce che l'Arcadia poetica era finita anche in Sardegna. Alla poesia rimasta della tradizione si affiancò quella schema a verso libero e Faustino fu uno dei principali fautori. D'altra parte, la sua indole anarchica non gli chiedeva di meglio, perché soggiacere alle cadenze, alle rime, alle quantità di versi era un capestro, la negazione della libertà a cui l'animo umano tende come meta finale. Ma al di là di questi ragionamenti che mi hanno chiesto di fare in ricordo di un amico che mi teneva come un fratello minore, devo dire che la vera dimensione di Faustino come uomo e come poeta sta nel rispetto che godeva in Campinano e nel capo di sopra da parte degli amici poeti e studiosi che fossero, sta soprattutto nell'adorazione dei suoi discepoli, dei suoi tanti discepoli, che in molti hanno preso da lui la passione per la poesia in sardo e per le parole colte del sardo, per la pulizia e la suavità a volte dei suoi versi, sempre ispirati, sempre limpidi, sempre intriganti. Faustino vi spese almeno gli ultimi 25 anni della propria esistenza, sia a compilare il glossario, un'aggiunta di migliaia di termini al prestigioso vocabolario di Sentiborno,
pubblicato a cura dell'associazione Seresardo, sia nello studio delle varie forme della poesia sarda, confluito in un saggio pubblicato su Atopus Incontri, sempre a cura dell'associazione. Viva Susardo, Susardo di Vostino, Susardo nostro. Grazie.